Allora, benvenuti. Una delle domande più affascinanti di oggi è: ma come fa un'intelligenza artificiale a pensare? Beh, la risposta, incredibilmente, parte da un'idea semplicissima, elegantissima: il neurone digitale. È un concetto che abbiamo letteralmente preso in prestito dalla natura e che oggi sta cambiando tutto. Scopriamolo insieme. La domanda da cui partiamo è proprio questa. Come fa una macchina a imparare, a decidere, insomma, a pensare? La risposta è sorprendente, perché non la troviamo solo nell'elettronica o nell'informatica, ma in qualcosa di molto più organico. Esatto, l'ispirazione fondamentale arriva proprio da qui, dal neurone biologico. Dentro la nostra testa ne abbiamo miliardi e ognuno è come un microcomputer naturale. La sua missione è semplice ma potentissima: ricevere segnali, elaborarli e poi trasmetterli. E come è fatto? Beh, in modo molto logico. I dendriti sono le sue antenne, sempre in ascolto dei segnali in arrivo. Il soma, che è il corpo della cellula, agisce da processore, fa la somma di tutti questi segnali e alla fine l'assone funziona come un cavo di trasmissione che porta il risultato finale verso altri neuroni. Ricordiamo bene questo flusso: ricevere, sommare, trasmettere, perché è esattamente quello che cercheremo di copiare. E qui scatta il colpo di genio. Come si prende questo miracolo della biologia e lo si traduce in matematica, in qualcosa che un computer può capire? La risposta è un'incredibile, elegantissima semplificazione. Ok, attenzione, perché questa slide è davvero il cuore di tutto. Vediamo come funziona l'analogia. I segnali che il neurone riceve, i dati, li chiamiamo input e li indichiamo con X. Ogni singolo input però non ha la stessa importanza e qui entrano in gioco i pesi, indicati con W. Un peso è semplicemente un numero che dice al neurone quanto deve tenere in considerazione quel particolare input. Ed è proprio qui che sta la magia. L'apprendimento di un'IA consiste nel modificare questi pesi. Il calcolo centrale, quello che avviene nel soma digitale, è una somma ponderata. Sembra complicato, ma non lo è. Si moltiplica ogni input per il suo peso e si somma tutto. A questo risultato si aggiunge un ultimo valore, il bias, B. Pensiamolo come una spintarella, un piccolo pregiudizio del neurone che lo rende un po' più propenso o meno ad attivarsi. Quindi, ricapitolando il processo in 4 passi semplicissimi. Primo, il neurone riceve i dati di input. Secondo, li pesa, cioè moltiplica ogni input per il suo peso per capirne l'importanza. Terzo, fa la somma di tutto e ci aggiunge il bias. E infine, quarto, sulla base di questo risultato, deve prendere una decisione. In poche parole, tutta questa matematica serve a calcolare un unico numero, un punteggio di attivazione. Questo punteggio ci dice in pratica quanto gli input sono riusciti a convincere il neurone. Ma una volta che ha questo punteggio, che cosa ci fa? E qui arriviamo all'ultimo tassello del nostro puzzle, la funzione di attivazione. Potremmo vederla come la personalità del neurone. È la regola finale che usa per decidere cosa fare con il punteggio che ha calcolato. La domanda, quindi, è proprio questa. Il punteggio che ho calcolato è abbastanza alto. Devo accendermi e inviare un segnale al neurone successivo, oppure me ne sto zitto? Vediamo come fa a deciderlo. Beh, all'inizio, nel lontano 1943, la logica era brutale. Sì o no? Si usava una funzione a gradino. Se il punteggio superava una certa soglia, l'output era 1, altrimenti era 0. Proprio come un interruttore della luce, acceso o spento. Oggi invece la superstar indiscussa è una funzione chiamata ReLU. La sua logica è di una semplicità geniale. Se il punteggio è negativo, l'output è 0. Se è positivo, l'output è il punteggio stesso. Fine. Sembra banale, ma questa efficienza l'ha resa il vero motore delle reti neurali moderne. Finora però abbiamo parlato di un singolo mattoncino. Ma con un solo mattoncino non si costruisce un palazzo. E allora come si passa da questo calcolatore elementare a un'intelligenza artificiale vera e propria? La risposta, come spesso accade, sta nell'unione, sta nella rete. Esatto, perché un singolo neurone, da solo, è piuttosto limitato. La vera magia, la vera intelligenza emerge quando ne colleghiamo a migliaia o a milioni, per formare quella che chiamiamo una rete neurale artificiale. Immaginiamo questi neuroni organizzati in strati, uno dietro l'altro. Gli output del primo strato diventano gli input per il secondo, gli output del secondo diventano gli input per il terzo e così via, in una specie di cascata di calcoli. Ogni strato impara a riconoscere caratteristiche sempre più complesse. Magari il primo strato riconosce linee e angoli, il secondo forme semplici e il terzo un volto intero.
È questa collaborazione a creare la vera intelligenza. Quindi facciamo un piccolo riassunto. Siamo partiti dalla biologia, abbiamo creato un modello matematico molto semplificato e abbiamo visto che mettendo insieme tanti di questi modelli otteniamo risultati davvero potenti. Ecco, questa frase secondo me riassume tutto alla perfezione. Non stiamo cercando di costruire un cervello pezzo per pezzo, stiamo creando un modello matematico ispirato al suo funzionamento, pesare le informazioni e decidere se passare la palla oppure no. E guardate che questa idea ha fatto un sacco di strada. Si parte dal modello puramente logico del 43 per poi passare al perceptron degli anni 50, che ha introdotto il concetto chiave di apprendimento, cioè la capacità di aggiustare i pesi, fino ad arrivare ai giorni nostri, all'era del deep learning, con reti neurali gigantesche che risolvono problemi che fino a ieri sembravano fantascienza. E tutto questo ci lascia con un'ultima domanda, una domanda quasi da vertigini. Se siamo riusciti a fare tutto questo con un modello che, diciamocelo, è una versione super semplificata del neurone vero, cosa potremmo mai creare quando le nostre copie digitali inizieranno a imitare più da vicino la sbalorditiva, pazzesca complessità di quelli biologici? La sensazione è che siamo davvero solo all'inizio. Grazie per aver seguito questo approfondimento con noi.